Trucco per Halloween. Prendiamo un ombretto arancione chiaro e lo applichiamo su tutta la palpebra. Poi prendiamo un marrone e lo applichiamo in fondo all'occhio. Sfumiamo anche nella piega e anche un po' sotto. Eyeliner nero, blush arancione, per le labbra matita nera, la sfumiamo, il rossetto arancione, sfumiamo. E questo è il risultato, l'ispirazione per questo trucco è stata la zucca, quindi possiamo chiamarlo Pumpkin Makeup. Pumpkin. Buon Halloween. Halloween Makeup. Iniziamo facendo una base marrone, poi applichiamo un ombretto nero solo in fondo all'occhio. Eyeliner, poi prendiamo un ombretto rosso e lo applichiamo sotto. Lo tiriamo anche un po' su, tipo Reverse Katai. Per le labbra matita nera, sfumiamo. Già così secondo me sono bellissime, però noi ci mettiamo il rossetto rosso. Andiamo con il rossetto. L'ispirazione è stata chiaramente la zucca, il vampiro. Buon Halloween. Halloween Makeup. Usiamo un marrone freddo per fare una base. Ora facciamo un eyeliner a pipistrello. Iniziamo facendo il nostro eyeliner normale, poi tracciamo una linea qui e lo uniamo curvando, facendo tipo un 7. Ripassiamo all'interno con una matita nera e la sfumiamo. Per le labbra matita nera, la sfumiamo e sopra ci mettiamo un bel rossetto viola. E sopra un gloss. E questo è il risultato, un po' da pipistrello. Buon Halloween. Buon Halloween.